e c'era un freddo di male cristiani. Una povera piccerita gli va scausa sopra nivi pisciate da città. Aveva un paro di pantofoli, ma ci stavano larghi. Sparti, la meschina ne aveva perduta una mentre ci attraversava sciata. E un caruso tosto ce la gramignò dicendo che ci aggiuvavano per fare anaca a bambola di sosoro. La piccita tenia un vecchio fatale e una gran quantità d'accenni per vendere sigli. Sarà che ognuno era pigliato di fatte soe e ciafugo di feste, o fatto sta che pete non c'era nulla. A così, mescanetta, non abbiamo buscato manco un sotto. Mi sa già, o la tutta sciata, stava accufulata sopra i sottenocchia senza manco occhi per chiangere. Pur stanca morte, ingreddutizza do fritto, non aveva ancora mi sa ricoglieva a casa, perché so pace, vedendola tornare a mani vaganti, l'avesse cafuttata di corpo. I mani erano un ghiaccio e ci chiamava un barbarotto. Che speranza di fare se una picca di calore, se con accenno in to muro e l'adumò. Un fuochicetto che brillò, ci fece pare la carusa d'essere assettata davanti a una gran stufa. Mani e piedi cominciavano a quagliarsi, ma la vampicella ha vita corta e la stufa scomparì, non videre svidere. C'è con un posporo sopra il muro e a fare fuoco vitti una tavola bella punzata con tante belle cose da mangiare. Da un piatto c'era un'oca arrostuta. O piatto ci spuntaro l'ale e se ne volò ritto sopra la tavola. E davatava alla patente, convinto che bello mangiare a stava aspettando. Ma con sciudersi dell'accenni, l'unica cosa che s'ammosciò davanti fu un muro, bianco e freddo. Ostinata allumò un terzo posporo e subito si trovò assettata sotto l'albero di Natale, tutto parato. Tanti e tante cannili sparluccicavano e tante immagini farfalliavano attorno all'abete. Giusto tempo di sarimano e l'accenno s'astutò. Tutti i cannili pigliarono a chiarare auti in cielo e alla puzza dell'accenno se ne adunò che erano solamente stetti. Una di chi sta fece una scia di luci. Era una stella cadenti. Fu tanto che pensieri ci annò a nonna, che ci parlava sempre di stelle. Quant'era buona nonna. Peccato però che non c'era più. Quando sciupò ancora una accenno in to muro, comparì una gran luce. E fu allora che piccoli Davitti, a nonna, che bocca a riso, duci e gentili come sempre. Nonna, fece Carusa meravigliata. Gli occhi ci lucivano di pianto. Stavo con te. Quando la cena s'astuta, io saggio che tu non sei più drogo. Te ne scompare come stufa, loca, e cose da mangiare e l'albero di Natale. E per fare restare a figura di sua nonna, principiò a scicare un pospero appresso all'altro. Mai a nonna aveva stata così bella come a Dummetto. La vigliaretta pigliò una nipote in braccia e tutti e due, portate da una gran luce, volarono auti. A così auto, ora non c'era più fame, non c'era più freddo e manco scatto.